sistemato il pianoforte non lontano dal Bataclan e ha iniziato a suonare. La mattina dopo la strage, Davide Martello ha scelto Imagine di John Lennon, un augurio di pace in risposta all'orrore. Quella sera stessa, dal palco di Stoccolma, Madonna, commossa, ha dedicato ai parigini la sua Like a Prayer. Due giorni dopo, a Wembley, prima dell'amichevole Inghilterra-Francia, anche i tifosi inglesi intonano la Marsigliese. Uno stadio intero unito nell'abbraccio al popolo francese. I love Paris in the springtime. I love Paris. Il jazzista Cole Porter cantava così il suo amore per la città. E come lui lo cantano anche tutti coloro che, raccogliendo l'invito di Umbria Jazz, vogliono far sentire la propria vicinanza alle vittime. Franco Cerri, Enrico Rava con Francesco Diodati e Stefania Cardella sono solo alcuni tra gli artisti e gli appassionati che hanno voluto rendere omaggio dall'Italia.